Le scuole primarie dell'Istituto Comprensivo di Bordighera hanno partecipato alla giornata dell'Unità Nazionale della Costituzione dell'Inno e della Bandiera, organizzata dai Lions Club Bordighera Otto Luoghi e dai Lions Club Bordighera Caponero Ost. I due club hanno omaggiato gli alunni delle classe quinte con 75 bandiere italiane. All'evento ha partecipato anche il sindaco Giacomo Palanca, che ha ricordato ai bambini l'importanza di questa ricorrenza e il lungo e duro percorso che ha portato all'Unità Nazionale, anche attraverso il sacrificio di molte persone. La banda, città di Vallebona, ha partecipato all'iniziativa, intonando l'inno nazionale, quello dell'Unione Europea e alcune marce militari. In rappresentanza delle autorità militari rappresenta il luogotenente Aldo Bonicco, vicecomandante della Compagnia dei Carabinieri di Bordighera.